Padre Ubu, allora disse... MEDRA! E che? Uno è santo, uno è santo! Io vi dirò MEDRA! MEDRA! Non va mai nel sito! Ma chi sapere? Vono! Nella casa! Ma è il peggio per lui! Bravo! ROCCI SRABI! TALO! SEMILA DI POLOVIA! E' necessario questa spintanata, le fa la cosa semplice e semplice, scolta! SEMILA DI POLOVIA! SEMILA DI POLOVIA! Ma torniamo! Torniamo la polo! Capelone! SEMILA DI POLOVIA! MAGUNI CAMBIO! TORONTO! DORONTO! Grazie.